Siamo qui nel futuro, siamo qui nel futuro, che però è sbagliato di nuovo, questo almeno lo so. Adesso invece per colpa la sua infelice persante fuce via. Quante ne abbiamo passate, facile la vita per noi non lo è mai. Quando vai contro corrente, incontri ogni volta chi ti porta guai. Ecco perché noi siamo insieme Qui nessuno è da solo, sai Tu hai play, un cristal gen con te Non si arrandono mai In squadra più forte non c'è Ne basta una che ci mostri la stella che ha Vuol dire che c'è un perché se siamo qua Siamo qui nel futuro, siamo qui nel futuro Che però non sta funzionando nemmeno un po' E saremmo felici ora se Solo mi fossi fermato in tempo dipende da me Anche se non c'è A starsi con un millennio lo veremo Non sanno che hanno a che fare con noi Io le conosco direi abbastanza Mi danno forza e perseveranza Ecco perché credo in te Tu credi in loro se vuoi Quelle cristal gen con te Non si arrandono mai E una squadra più forte non c'è Ne basta una che ci mostri la stella che ha Vuol dire che c'è un perché se siamo qua Giusto Ok dobbiamo sprevere le meningi Ci sarà un modo per fargli ricordare chi sono E se fosse tipo un pazzo Solo? Se riusciamo a dargli tutti i pezzi Forse avranno l'immagine completa Spinella Questa cosa può funzionare Se le esperienze che hanno perso sono come un pezzo della loro identità Ci basterà restituirgli tutti i pezzi Un'esperienza alla volta Dio Gesù Ma ci vorrà un'eternità Esattamente Quindi diamoci da fare Vuol dire che c'è un perché se siamo qua Siamo qui nel futuro Sì Che però non funziona neanche un po'